Abbiamo iniziato dal nulla, mettendo insieme sogni, ambizione, impegno e passione. Ci abbiamo creduto e dai ragazzi che eravamo ci siamo fatti uomini. La nostra forza è nel nostro ingegno, nella maestria delle nostre mani. Abbiamo creduto in noi stessi e scommesso su chi lavora con noi. La fatica, le rinunce e i sacrifici non ci hanno mai spaventato. Abbiamo sempre affrontato le difficoltà con determinazione e integrità, insieme. Abbiamo vinto mille sfide, trovato mille soluzioni. Quando non ce n'erano, ce le siamo inventate. Perché siamo italiani, un popolo di santi, poeti e navigatori, ma anche di grandi imprenditori. Siamo stati tenaci. A volte ci hanno chiamato testardi, ma non ci siamo fermati. Mai. Siamo andati avanti, sempre, fino a quando non è stato il momento di alzare gli occhi e vedere il frutto del nostro duro lavoro. È stato allora che abbiamo preso per mano i nostri figli e consegnato loro le chiavi del futuro. E ci emozioneremo quando faranno lo stesso con i loro figli. Perché Scania ce l'abbiamo nel DNA e nel cuore. Non possiamo fermarci. La strada è ancora lunga e in salita. Dobbiamo affrontare un mondo dove tutto cambia. Un mondo che non dorme mai. Un mondo dove il futuro è adesso. Scania. Il passato è il nostro orgoglio. Il futuro è la nostra responsabilità. Il futuro è il nostro orgoglio.